con il cucio in console il cucio in console il cucio in console questo vai questo è un'approvazione aspetta Paulino la sesta è bella sotto i fuochi d'artificio ragazzi spettacolo pirotecnico questa è una serata da non dimenticare devi girare capito devi girare devi girare buono a scatto il tono dopo questa poi voglio tutelare ma non stiamo faticando ma dormissi fuochi cucio andate lo famo un disco